Olanka è nato nel 1941 a Ottawa in Canada e è diventato una leggenda della musica internazionale La sua vita è un intreccio unico di talento, determinazione e incontri significativi Il mio amico Tripolino Salvo Rapisarda mi ha raccontato una storia affascinante legata alle origini di Polanka Si racconta che il cognome Anka possa essere legato a un episodio drammatico una condanna a morte inflitta al padre o al nonno di Pol La famiglia Anka, di origini libanesi, emigrò in Canada in cerca di un futuro migliore Questo evento segnò il primo grande passo verso il futuro straordinario di Polanka Negli anni Sessanta Tripoli era un cruceria culturale e vibrante ricco di opportunità E' in questo contesto che Polanka incontrò David Zard un imprenditore musicale nato a Tripoli di grande visione Il mio amico Salvo Rapisarda mi ha raccontato di come questo incontro con David Zard che era un suo socio in affari abbia legato Polanka a Tripoli in modo speciale Inoltre, in una di queste occasioni David Zard, per gli amici Dodi presentò Salvo al famoso cantante americano di colore James Brown che era anche un compositore, un ballerino e un pioniere nell'evoluzione della musica gospel e rhythm and blues nonché del soul, del funk, del rap e della disco music David Zard, noto per aver lavorato con artisti iconici come Michael Jackson, Elton John, Madonna, Tina Turner ed altri grandi nomi della musica internazionale aveva una straordinaria capacità di creare connessioni Con Riccardo Cocciante, David Zard ha contribuito al successo di Notre Dame de Paris un'opera che ha rivoluzionato il musical italiano diventando un fenomeno di portata internazionale Polanka è diventato famoso per successi intramontabili come la canzone Diana e You Are My Destiny ha anche scritto il testo inglese di My Way poi reso celebre dal mitico Frank Sinatra grazie, salvo la pisarda per aver condiviso con noi questa storia che unisce musica, incontri e il fascino del destino a game you just can't win if there's a way I'll find it someday and then this moon will rush in put your head on my shoulder whisper in my ear baby words I want to hear tell me tell me that you love me too tell me that you love me too put your head on my shoulder whisper in my ear Baby, words I want to hear Baby, put your head on my shoulder